La musica, la poesia, la pazienza, la speranza presenti, l'aquila ritorna, sono le parole del maestro Leonardo De Amicis a chiusura della 727esima perdonanza celestiniana, o meglio della parte artistica. Uno spettacolo unico e travolgente, con un Renato Zero scatenato sul palco con Riccardo Cocciante e tanti altri artisti di spessore. Una chiacchierata nel pomeriggio con la stampa locale, che ha voluto incontrare però senza flash e telecamere in un albergo aquilano per parlare del concerto dedicato al settore dello spettacolo e alle maestranze dopo un anno e mezzo difficilissimo a causa del Covid, ma anche per spendere parole sull'Aquila, cosa che ha fatto ripetutamente sul palco, poi ricordando il loro impegno per l'Università dell'Aquila nel doposisma con i fondi raccolti con Fiorella Mannoia, ma non solo. Renato Zero ha parlato di una città che ha visto viva, invitando la gente a visitarla. Quando sono venuto l'altra volta, ha detto invece il maestro Riccardo Cocciante, c'era da piangere, invece oggi si vede la speranza. Anche questo grande spettacolo di chiusura ha avuto un tema, l'Aquila ritorna, l'abbraccio alla musica e alla cultura. Musica e parole, interpreti della musica e dello spettacolo, si sono passati il testimone Fabrizio Moro, Armal Meta, la cantatrice portoghese Dulce Pontes, Neri per caso, anche per loro un ritorno, Monica Guerritore e Bianca Guaccero. Grande mattatore della serata Stefano Fresi, che la città conosce bene perché qui fece l'esame di solfeggio. Margherita, Cervo a primavera, Il cielo, I migliori anni della nostra vita, hanno fatto cantare giovani e meno giovani, con gli applauditissimi Armal Meta e Fabrizio Moro con Non mi avete fatto niente e altri brani. Non solo canzoni, arte, recitazione con la Guerritore, la Guaccero e Fresi, che hanno fatto godere al pubblico di brani teatrali famosissimi, ma anche pezzi scritti appositamente per questo spettacolo di chiusura. E a sorpresa sul palco anche Gianluca Ginoble, il cantante abruzzese del Volo. Il gran finale ha visto tutti gli artisti sul palco con un omaggio a Domenico Modugno con Volare, sino alla fine parole d'amore per la città. Renato Zero dice: qui ci ho lasciato il cuore. Ho rivisto l'Aquila oggi e anche l'altro ieri e ho visto come la vostra capacità di guardare dentro voi stessi, di capire che gente meravigliosa siete, che questa terra, anche se trema, è una terra feconda, è una terra generosa.